Vento Incessante provoca rumore ed un'atmosfera pesante, quasi di rimprovero, come se il mondo stesso, attraverso lui, gridasse l'umano insuccesso, che si mostra nel disprezzo di tutto ciò che c'è, in tanti modi diversi e senza un perché. Possente è la sua voce e non mi fa dormire. Da sempre è chiamato Vento, ma io so in realtà che esso è solo lamento. Grazie